Voglio uscire, che ne dici? Dammi la busta. Col cazzo, la porto io. Tannazione, dammi quella busta, dammi questa cazzo di... Ehi, mezzo coglione, la vuoi rompere? La busta ti apro in due, che cazzo ti sei messo in testa, stronza? D'accordo, d'accordo, non c'è bisogno di agitarsi tanto. La busta la porto io. Sì, ma prenditi anche qualche pillola per darti una calmata. Piccatele su per il culo. Non ti ricordi da dove siamo entrati? Eh no, non da questa parte. Dove ca... Da quale parte? Da quale parte? Sento cielo, voi due siete più gran coglioni che ho mai incontrato nella mia vita, e te in particolare, questo. Ma come facevi a rapinare banche? Ehi, Einstein, ti capitava anche allora di perderti la macchina? Ora è chiaro perché finivi dentro. È in questa fila? Ci sta? Vai. Luis? Luis? È in questa fila? O in quella accanto? Era di qua. Ma sei sicuro? Sì, sono sicuro. O è un'altra allucinazione? Forse il sole ti ha dato... Ehi, vedi... Dacci un taglio, d'accordo? Tieni chiusa quella bocca. Eh, ma... Non voglio sentire neppure una cazzo di parola, è chiaro? D'accordo, Luis. Visto? E dove dicevo io? Troia del cazzo. E dove dicevo io? E dove dicevo io? E dove dicevo io? No, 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 no. Can I say all the things that I want to? La, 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 la.